Tutta la fottuta gara, tutta la fottuta gara a lottare con delle gomme al 76% d'usura per arrivare terzi Lando Norris Lando Norris signori Lando Norris signori Ah più che Lando Norris poverino, IA signori Io per vendicarmi ho fatto una roba che non pensavo di poter fare Per capire con cosa cazzo è successo qui Si siamo presi con l'alettone? No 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 Si siamo presi con l'alettone? Io non ho parole